In Veneto sono molte le aziende vitivinicole che hanno aderito a Cantine Aperte, l'evento con l'obiettivo di far avvicinare al mondo del vino il grande pubblico che in questa giornata ha la possibilità di scoprire il mondo e la cultura del vino direttamente nei suoi luoghi di produzione. Anche le cantine Paladin di Annone Veneto hanno organizzato delle iniziative nella propria azienda per intrattenere i visitatori che hanno approfittato del bel sole per stare all'aria aperta. Il programma della giornata ha previsto in primis degustazioni di vini del territorio come il Raboso Piave o il Lisompra Maggiore. Non è mancata la proposta gastronomica affidata all'Associazione alla Fontana di Oderzo che ha ricreato l'atmosfera dell'osteria degli antichi romani. Le cantine Paladin si trovano lungo la via Consolare Postumia che in epoca romana partiva da Genova ed arrivava ad Aquileia. Tra le altre iniziative che hanno riscosso molto successo, la visita guidata in cantina, un modo per vedere da vicino il lavoro che sta dietro a un calice di vino, un lavoro fatto di passione e di amore per la terra, ma anche di studio, ricerca e professionalità.